LDA e H7even fidanzati con due gemelle, Chi sono, Foto e Instagram. LDA e H7even sono diventati cognati. I due cantanti di Amici, infatti, si sono fidanzati rispettivamente con Miriam Galluccio e Francesca Galluccio. Note ai più come le Twins Galluccio di TikTok. Nel dettaglio il figlio di Gigi D'Alessio è fidanzato con Miriam, mentre l'altro con Francesca. Le due gemelle hanno 21 anni e proprio come i due cantanti, anche loro sono nate a Napoli. Al Festival di Sanremo LDA ha portato una canzone d'amore che lui stesso ha scritto e che ha definito autobiografica. Ma sarebbe stata scritta prima dell'arrivo nella sua vita di Miriam. Evito di farmi delle aspettative anche perché temo sempre di restarci male. Mi sto rilassando e sono molto concentrato dichiarato a Superguida TV è una canzone d'amore autobiografica. Ho sentito il bisogno di scriverla una notte e il giorno dopo sono andato in studio e ho scritto di getto la linea melodica. In amore ad oggi ho trovato la mia direzione. LDA? La mia scelta del nome d'arte è stata fatta per togliere il cognome. Fosse stato per mi sarei chiamato Luca. Credimi. Il problema è che Luca non era proprio il massimo, non che LDA sia tanto meglio. Però almeno è più un nome d'arte. Era per togliere il cognome e per intraprendere una strada tutta mia. Però LDA e Luca sono la stessa cosa. Mi chiamo H7even per i sette giorni di coma che ho vissuto. E perché all'epoca avevo sette anni. Collego anche le sette vite dei gatti. Il 7 è il mio numero e la musica è la mia vita. La musica l'ho sempre vista come una terapia. Soprattutto nel momento del coma. Uscito da quell'incubo ho avuto un approccio diverso e ho iniziato a studiare pianoforte e a cantare. Mi sono detto che avrei vissuto di musica. Ho iniziato a scrivere per esigenza ed è nato questo percorso. I profili Instagram delle gemelle Galluccio, fidanzate con i cantanti LDA e H7even. Sono i seguenti, et Miriam Galluccio et Francesca Galluccio. Iniziamo. Iniziamo. Noi. Allora. Iniziamo. Allora. Allora. Atenere. He. Allora. Ho. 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 Grazie.